Seduto, seduto, fermo, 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 sì, vieni qua, seduto, fermo, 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 fermo così, sì, lascia, sei disobbediente oggi, lascia, ho capito che stai facendo i denti, adesso, là, seduto, adesso io lo nascondo, dov'è, non c'è, ma dov'è, è qui per forza, bravo, lascia, lascia, aspetta, facciamo ancora, dov'è, non c'è, certo, bravissimo, gnocco, gnocchino, pronto, alla terza, vediamo se è stupido, dov'è, sei stupido proprio, sei stupido, e ti ribassi, lascia, che botta, fermo, fermo, ti piace proprio questo, non lasci, non lasci, non lasci, grazie, che botta, vieni qua, vieni qua, seduto, fermo, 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 no, fermo, fe, fermo, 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 sì, bravo, bravissimo, lascia, lascia, vieni qua, no, seduto, seduto, dammi cinque, no, bubu, dammi cinque, sì, bravo, bravissimo, lascia, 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 lo nascondo, secondo, dov'è, bravo, seduto, seduto, uno, due, tre, dov'è, sì, bravo, il naso lo mettiamo stavante, sì, bravo, bravo, si si Anna, Anna! Anna Anna va a rassetto dove dove e qui? dove dove e qui bravo bravo! lascia lascia ci siamo capiti dico fermo fermissimo fermo bravo eccolo qua si bravo bravo campione del mondo campione del mondo fermo uno due nooo seduto seduto uno due si piano che ti fai male piano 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 piano